Buonasera a voi telespettatori, tematiche sanitarie in primo piano. Senz'altro chi oggi è passato sul Ponte Vecchio ha notato dei movimenti strani in Brenta e proprio sotto il monumento palladiano, guardate. Questa è una esercitazione del gruppo della squadra sommostratori dell'Associazione Nazionale Alpini Protezione Civile e è un seguito della nostra Triventa che abbiamo fatto a settembre, in cui in quell'occasione abbiamo dato un'occhiata appunto al ponte posizionando alcuni martinetti sulla seconda campata. Già loro l'hanno chiamata esercitazione. In realtà è stato anche questa volta, come a settembre, un vero e proprio intervento di stabilizzazione del grande malato da parte dei sommozzatori della Protezione Civile dell'ANA. In attesa della sentenza dei giudici del TAR di Venezia per il via libera all'inizio lavori sul Ponte Vecchio di Bassano, si cerca di evitare il peggio. Si tampona come meglio si riesce, il Comune sfrutta anche competenze che si mettono gratuitamente a disposizione del ponte per evitare il tracollo del simbolo della nostra città. Ci è stato chiesto di controllare anche nella prima e nella terza campata la stessa situazione e con l'occasione posizionare degli martinetti in queste altre due campate. Martinetti appunto sono stati forniti da una ditta del luogo. Martinetti posizionati sotto la trave principale del ponte a sostegno delle campate 1 e 3. Questi controlli continui sono indispensabili in un momento come questo? Sì, credo di sì, perché ovviamente i lavori sono fermi per le vicissitudini che tutti sanno e quindi è una cosa periodica che viene fatta a garanzia appunto che le cose è sotto controllo perlomeno. L'amministrazione ci ha chiesto questo favore e siamo ben lieti visto che si tratta del ponte degli Alpini e noi siamo nell'Associazione Nazionale Alpini. E la speranza è che il Tribunale amministrativo dia una risposta il prima possibile per il nostro ponte.